weekend che inizierà all'insegna del freddo e della neve, ma che già nel pomeriggio di sabato vede virare le condizioni meteo verso il bello, con un cielo sereno per tutta la giornata di domenica. E non mancano le condizioni e le occasioni nelle Dolomiti, tra escursioni in motoslitta, lezioni di snow kite, guida su ghiaccio, bagni rilassanti ad alta quota, weekend in maiga e pomeriggi all'insegna del relax e del benessere. Per gli amanti del fondo anche la possibilità nel Feltrino di emozionanti sgambate in notturna sulla pista Coca, perfettamente illuminata e con buono toast assicurato. Per chi non si accontenta di un sandwich, tante le occasioni per gustare prelibatezze a chilometri zero, dal sapore esotico o all'insegna dell'avventura. A Cortina, ad esempio, sono di scena d'inverno a tavola, con i sapori dell'enogastronomia locale, una proposta a base di sushi giapponese e per i più sportivi la cena in motoslitta, mentre chi si sente romantico può optare per una cena al chiar di luna e per il sunrise moment per ammirare l'alba dal rifugio Croda. Veramente originale anche la cena indiani nativi d'America a Pedavena, con uno speciale collegamento in Skype con le nazioni indiane irochesi in Canada. Ma il weekend propone anche una serie di appassionanti appuntamenti sportivi, a cominciare dalla mitica Gran Fondo Dobbiaco-Cortina lungo il tracciato dell'antica ferrovia dismessa nel 1962. Per chi ama la storia c'è anche la ciaspolada della Grande Guerra per visitare le postazioni del caposaldo di Cima Gallina. A Col Gallina invece, festa in maschera in rifugio con gara di sci aperta a grandi e piccini con replica la domenica, quando allo Snow Park di Cortina debutta anche il contest dedicato agli snowboardisti Super Park Free Ski Series, uno slopestyle su strutture adatte a diversi livelli. I vincitori parteciperanno alla finale di Alleghe. Il carnevale si festeggia in maschera anche in Valcomelico ad Osoledo. Per chi ama i fuochi d'artificio, invece, è praticamente unico lo spettacolo pirotecnico a suon di musica Fiocchi di Luce ad Asiago, sabato alle 21 e domenica alle 18.